che sta ridisegnando è proprio la frantumazione sociale, la divisione sociale, la messa in contrapposizione falsa tra chi avrebbe diritti e tra chi non ce li ha, e dobbiamo anche ragionare su un punto, se siamo d'accordo. Io la dico così perché per rendere esplicito il concetto, la precarietà e questa frantumazione non è un dato ineluttabile, ma è una scelta precisa, anzi mi permetto di dire è la condizione su cui si è sviluppato questo modello sociale di questi anni. E allora, se il nostro problema è quello di non accettare questo stato di cose e di provare a cambiarlo, io credo che la parola alternativa a precarietà è proprio la riunificazione dei diritti e la riunificazione sociale, e la centralità del fatto, la dico così, che il lavoro o ha dei diritti o non è un lavoro, e questo per me non è un punto mediabile, ma è la condizione su cui poter costruire una nuova fase. E dico subito, per non tenerla lunga, visto che ci sono anche tanti interventi che hanno già chiesto di essere presenti, io non entrerò in un dettaglio tecnico della riforma, anche perché abbiamo chiesto al professor Focareta della consulta giuridica della FIOM, che lavora con noi, anche di fare un intervento per dirci anche alcune cose più precise. Quindi io tenterò di fare un ragionamento che renda esplicita alcune cose. Se partiamo da questo disegno di legge sul mercato del lavoro, come lo chiamano, noi siamo di fronte a un intervento che ha queste caratteristiche. Si dice che dovrebbe combattere la precarietà, è una bugia pura, perché 46 sono le forme di lavoro precarie che ci sono in Italia, siamo il paese più precario d'Europa, non ne hanno cancellata una. Quindi le cose nei fatti, non solo sul piano formale rimangono come prima, ma se uno va a leggere sono anche peggiorate, perché noi siamo di fronte al fatto che, ad esempio, i contratti a termine o il lavoro interinale sono ancora più liberi e senza vincoli rispetto a prima. Siamo di fronte al fatto che con questi provvedimenti possono addirittura in alcune situazioni, in alcuni casi, abbassare i salari e i diritti di questi lavoratori. Siamo di fronte al fatto che tante altre forme di lavoro, dalle partite IVA alle collaborazioni, siamo dentro un quadro in cui aumentano addirittura i costi a carico delle persone, e nello stesso tempo si santifica che tutte queste forme di lavoro, che come è noto tante volte mascherano anche forme di lavoro a tempo indeterminato classico, diventano un elemento invece strutturale su cui le imprese possono agire. E in questo senso questo sistema è un sistema non per superare la precarietà, ma per certificare e stabilire che il nostro è un paese fondato sulla precarietà. Quindi qui c'è un primo punto esplicito di messa in discussione di questa logica e del fatto che per noi superare la precarietà vuol dire alcune cose precise, e cioè ridurre le forme di lavoro precario, ricondurre le forme di possibile lavoro ad alcune condizioni. Ma poi io credo ci sia un punto di fondo. Noi dobbiamo avere un concetto, una stella polare, quindi sia gli interventi sul piano legislativo ma anche sul piano contrattuale, cosa dovrebbe fare il sindacato nei contratti nazionali e nella contrattazione, deve partire da alcuni punti. Io vedo un punto decisivo, e cioè fino a quando tu non sancissi che la retribuzione oraria di qualsiasi persona per qualsiasi rapporto di lavoro che ha, a parità di mansione di lavoro, in qualsiasi posto sei, ufficio, fabbrica, deve essere uguale, a parità di lavoro e a parità di mansione deve corrispondere la stessa retribuzione oraria e devono corrispondere gli stessi diritti. Questo è il punto di fondo. Fino a quando non sancissi questo elemento, tu nei fatti lasci aperta la strada alle imprese di poter agire sulla riduzione dei diritti e sulla contrapposizione delle varie forme di lavoro. E di questo ragionamento non c'è traccia da nessuna parte dentro il provvedimento che viene messo in campo. Ma siamo di fronte anche a un altro provvedimento che non affronta il tema. Noi siamo uno dei paesi in cui non esiste un sistema universale di tutela del reddito e di tutela degli ammortizzatori sociali. E questo intervento non affronta questo tema, perché per le imprese